Compito Oceano Oceano Apparire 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 Vuota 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 Superficie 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 Maschio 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 Angolo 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 Vantaggio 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 Duccia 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 MORTU ство Gli E helpful Duccia d entreprises lassen E Apparire. Vuota. Vuota. Superficie. Superficie. Maschio. Maschio. Angolo. Angolo. Vantaggio. Vantaggio. Duccia. Duccia. Morto. Morto. Impaurita. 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 Come. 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 Movimento. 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 Aumentare. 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 Deluso. Deluso Aspettarsi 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 Forse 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 Moltiplicare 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 Carica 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 Di base Di base Di base Di base Impaurito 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 Come Come Movimento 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 Aumentare Aumentare Deluso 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 Aspettarsi Aspettarsi Forse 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 Costituire Forse Forse Di base. Solino. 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 Solitario. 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 Spaventare. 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 Fra. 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 Solito. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. vasto amo più amo più campagna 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 dozzina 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 solido solitario solitario spaventare spaventare fra fra solito solito cartone animato cartone animato vasto vasto amico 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 campagna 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 tesoro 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 partire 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 effetto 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 partire la sconfitta la sconfitta la sconfitta ripetere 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 rispondere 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 nessuna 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 Confortevole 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 Riparazione Inserisci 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 Tesoro Tesoro Partire Partire Effetto Effetto La sconfitta La sconfitta Ripetere Ripetere Rispondere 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 Nessuna Nessuna Confortevole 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 Falso. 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 Cipolla. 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 Ingannare. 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 Regolare. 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 Parecchi. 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 Collegare. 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 Dovere. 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 Pigro. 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 Riva. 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 Carità. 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 Falso. Falso. Cipolla. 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 Ingannare. Ingannare. Regolare. Regolare. Parecchi. Parecchi Collegare Collegare Dovere Dovere Figro Figro Riva Carità Minore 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 Addormentato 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 Nido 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 Finale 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 Castello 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 Paradiso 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 piatto gigante gigante minore addormentato nido finale finale guerra castello ospite ospite paradiso paradiso piatto piatto gigante gigante timido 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 pillola pillola interesse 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 confuso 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 sfida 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 voce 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 legge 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 continua singolo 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 farina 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 timido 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 quantità Continua Singolo Singolo Farina Farina Operare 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 Condurre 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 Abitudine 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 Insetto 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 Aala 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 Esempio Grano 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 Stipendio Stipendio Scolto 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 Documento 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 Operare Operare Condurre Condurre Abitudine Abitudine Insetto Insetto Ala Ala Esempio Esempio Grano Grano Stipendio Stipendio Sciolto Sciolto Documento Documento Fusione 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 Avanti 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 O O O O sforzo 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 adolescente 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 nemico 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 esprimere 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 ritorno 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 commercio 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 parente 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 ritorno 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 adolescente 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 adott Ritorno Commercio Parente Anche se Candela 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 Cavolo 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 Guadagno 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 eccitato posto milione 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 anche se anche se candela candela cavolo cavolo guadagno guadagno impiegato impiegato giudice giudice seguire seguire eccitato eccitato posto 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 milione milione pazzo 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 medico fino a fino a fino a fino a fino a mutulare comunicare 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 tosse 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 Considerare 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 Lavoro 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 Premio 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 Depresso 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 Campione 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 Pazzo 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 Medico Medico Fino Fino Communicar dónde Comunicar To intelligence Comunicar considerare lavoro premio premio depresso depresso campione campione coda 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 arco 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 esperienza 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 avere successo avere successo avere successo mai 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 stupido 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 giornale giornale normale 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 personaggio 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 errore coda coda arco arco esperienza esperienza avere successo avere successo mai mai stupido stupido giornale giornale normale normale personaggio personaggio errore errore pericolo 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 mordere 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 diverso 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 valore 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 Ricchezza. A. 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 Necessario. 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 Pericolo. Pericolo. Mordere. Mordere. Diverso. Diverso. Quando. Quando. Valore. Valore. Due volte. Due volte. Vela. Vela. Ricchezza. Ricchezza. A. A. Necessario. Necessario. Possibile. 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 RELAZIONE. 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 NETTO. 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 GUIDA. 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 DIAPOSITIVA. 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 flusso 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 storia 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 ordine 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 rimuovere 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 bacchette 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 possibile possibile relazione relazione netto netto guida guida diapositiva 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 flusso flusso e ciò e a lato Ordine Rimuovere Rimuovere Bacchette Bacchette Ombra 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 Bollire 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 Particolarmente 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 Esaminare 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 Mente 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 Azienda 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 Impressionare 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 rapido peso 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 ombra bollire bollire particolarmente particolarmente marzo marzo esaminare esaminare mente mente azienda azienda impressionare impressionare rapido rapido peso peso nozzi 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 tema annulla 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 marina marina militare marina militare marina militare camp campo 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 prestare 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 sembrare sembra sembrare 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 rilassare Rilassare Sollevamento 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 Nozze Tema Annulla Annulla Sparare Sparare Marina Militare Marina Militare Campo Campo Prestare Prestare Sembrare Sembrare Rilassare Rilassare Sollevamento Sollevamento Isola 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 Sabbia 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 dove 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 rendersi conto rendersi conto rendersi conto rendersi conto tecnologia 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 Esercito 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 Caldo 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 Università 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 Danno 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 Ferro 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 Isola Isola Sabbia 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 Dove Dove Rendersi Rendersi Conto Rendersi Conto Tecnologia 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 Esercito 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 Caldo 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 Università Università Danno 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 Ferro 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 Faranto Filo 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 Indir快 Condividere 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 Sopra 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 Attraverso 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 Lode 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 Rotolo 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 Sensazione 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 Inferno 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 Scalata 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 Pari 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 Filo Filo Condividere Condividere Sopra Sopra Attraverso Attraverso Lode Lode Rotolo Rotolo Sensazione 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 Inferno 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 Scalata Scalata Pari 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 Allarme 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 Difficile Chiodo Chiodo Po Po Masticare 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 Attacco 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 Desiderio Desiderio Falegname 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 Intelligente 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 Senso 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 Difficile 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 Chiodo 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 Po Po Masticare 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 Attacco Attacco Masticare Intelligente Senso Marchio Marchio Simpatico Simpatico Sbadiglio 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 Eccellente Eccellente Ricco Noce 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 Strumento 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 Disco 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 Luppolo Nazione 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 Marchio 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 Simpatico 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 Ricco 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 Noce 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 Disco Disco Luppolo Luppolo Nazione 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 Camp karma Rápido Rápido Release Respiro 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 Nationale Glorimiento Cien stronger Glorimiento pare不是 remnants creatures GIOIELLI PRENDERE IN PRESTITO SALVARE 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 INATTIVO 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 COMMUNITÀ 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 STRETTO STRETTO DOLORI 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 CERTO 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 MANCANZA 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 RESPIRO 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 GIOIELLI GIOIELLI LA GIORGORE GIOR MSI DObles Role inattivo comunità comunità stretto stretto dolore dolore certo certo mancanza mancanza dividere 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 evidenziare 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 accettare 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 calore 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 cervello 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 principale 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 a voce alta a voce alta A voce alta Cittadino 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 Crimine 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 Dividere Evidenziare Accettare Calore Calore Compagno Compagno Cervello Cervello Principale Principale A voce alta A voce alta Cittadino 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 Crimine Crimine Diserto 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 Soffio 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 Talento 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 Stampa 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 Vario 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 Confine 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 Avvolgere Attraversare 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 colpevole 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 diserto diserto soffio soffio fango fango talento talento stampa stampa vario vario confine confine avvolgere avvolgere attraversare attraversare colpevole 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 spazio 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 caro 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 fisico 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 Livello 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 Libertà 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 Abilità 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 Sentire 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 Proteggere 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 Lingua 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 Bruciare Spazio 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 Livello Livello Libertà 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 Abilità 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 Sentire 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 Proteggere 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 Lingua Lingua E Bruciere Bruciare Bruciare Ridurre Ridurre Ridurre, ridurre, anche, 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 dubbio. Dubbio. Preparare. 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 Produrre. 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 Senza. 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 Produrre. Può essere. Può essere. Può essere. Può essere. Antico. Mobilia. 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 Splendere. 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 Ridurre. Ridurre. Anche. Anche. Dubbio. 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 Preparare. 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 Produrre. Produrre. Senza. Senza. Può essere. Può essere. Può essere. Antico. Antico. Mobilia. Mobilia. Splendere. Splendere. Clinica. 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 Grammatica. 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 grammatica terra fare fare perficionare perfezionare perfezionare crudo molto diffuso maleducato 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 pentola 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 elenco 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 grammatica terra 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 perfezionare perfezionare crudo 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 molto molto diffuso molto diffuso molto diffuso maleducato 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 obiettivo obiettivo maniera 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 sviluppare sviluppare Sviluppare, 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 scoprire, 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 svegliare. Svegliare, svegliare, svegliare. Attivo, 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 attivo. Male, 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 male. Centrale, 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 centrale. Uniforme. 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 Altezza. Obiettivo. Obiettivo. Maniera. Maniera. Sviluppare. Sviluppare. Scoprire. Scoprire. Svegliare. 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 Attivo. Attivo. Male. Male. Centrale. Centrale. Uniforme. Uniforme. Altezza. Altezza. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Noioso. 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 radice lotto lotto significare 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 assistere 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 poesia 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 momento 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 annunciare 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 personale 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 da da qualche parte da qualche parte noioso noioso radice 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 lotto lotto significare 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 assistere assistere poesia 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 Annunciare Personale Personale Vita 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 Opportunità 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 Sperimentare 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 Natura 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 Ago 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 Appartenere Salire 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 Costume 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 Concorso Concorso Onore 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 잎 Pant spirale Mere Vita Io ruglio Usi Lo Un'ora Un'ora Sperimentare Un'ora Un'ora Fantasio Un'ora C'è un'ora Natura Ago Ago Appartenere Appartenere Salire Salire Costume Costume Concorso Concorso Onore Onore Folla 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 Soffrire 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 Schiavo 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 Di valore Di valore Di valore Di valore Gesto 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 Marca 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 Fiducia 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 Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Coperchio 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 Orrore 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 Folla Folla Soffrire Soffrire Schiavo Schiavo Di valore Di valore Gesto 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 Marca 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 Fiducia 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 Orrore Pacco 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 Scavare Cultura Cultura Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Ambiente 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 Rivista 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 Ragionare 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 Benedire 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 Decidere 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 Spezzatura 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 Paco Paco Scavare Scavare Cultura Cultura Vicino di casa Vicino di casa Ambiente Ambiente Rivista Rivista Ragionare Ragionare Benedire Benedire Decidere Decidere Spezzatura Spezzatura Speciale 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 Celebrare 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 Amicizia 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 Manica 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 evitare ansioso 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 veleno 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 sebbene sebbene speciale pubblico celebrare celebrare amicizia amicizia manica manica evitare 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 ansioso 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 veleno veleno far sapere far sapere far sapere sebbene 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 ancora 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 sebbene chiacchierare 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 vero primestre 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 per capire per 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 viaggio tempesta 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo struttura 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 deliberato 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 Ancora Chiacchierare Chiacchierare Vero? Vero? Trimestre Trimestre Conversazione Conversazione Viaggio Viaggio Tempesta Tempesta Essere d'accordo Essere d'accordo Struttura Struttura Deliberato Deliberato Capitolo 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 Stanco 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 Inizio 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 Lamentarsi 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 equilibrio unione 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 foglio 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 locanda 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 contatto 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 capitolo capitolo stanco stanco inizio lamentarsi lamentarsi dispessore dispessore equilibrio equilibrio unione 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 foglio foglio locale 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 contatto contatto capitano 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 Familiare Revisione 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 Dritto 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 Scambio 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 Pezzo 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 Pelliccia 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 Rocce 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 Entro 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 Tra Capitano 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 Familiare Familiare Revisione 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 Pezzo. Pelliccia. Pelliccia. Roccia. Roccia. Entro. Entro. Tra. Esercizio. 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 Litigare. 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 Medio. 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 rosso montagna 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 diplomato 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 lavanderia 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 signore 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 rispetto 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 esercizio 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 litigare litigare medio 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 droga droga rosso rosso montagna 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 diplomato diplomato lavanderia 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 fallire itinerario itinerario rivale incontro incontro locale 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 sapone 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 piuttosto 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 fissare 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 telaio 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 fallire fallire itinerario itinerario rivale rivale incontro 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 locale locale sapone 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 sfissare piuttosto rifi piuttosto piuttosto fissare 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 Affare Affare Telaio Telaio Medicina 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 Piegare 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 Effettivo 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 Forma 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 Sala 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 Aderire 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 Collina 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 Battaglia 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 Effettivo Effettivo Forma Forma Sala Sala Aderire Colpa Colpa Collina Collina Angelo Angelo Battaglia Battaglia Importa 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 Ammettere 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 Onesto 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 Media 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 Logico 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 Salato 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 Alba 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 Imposta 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 Propietà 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 Arma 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 Importa Importa Ammettere Ammettere Onesto Onesto Media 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 Logico Logico Salato Salato Alba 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 Imposta Imposta Proprietà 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 Arma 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 Adulto Adulto Società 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 Lana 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 Pratica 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 scommessa perciò perciò fragola indovina adulto società società lana ordinato ordinato pratica pratica gettare gettare scommessa scommessa perciò perciò fragola fragola indovina indovina dietro dietro a dietro a dietro a dietro a perciò immaginare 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 mentre rango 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 competere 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 altrove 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 bloccare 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 elettrico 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 perdonare dietro a dietro a immaginare immaginare mentre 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 rango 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 competere competere altrove altrove tribunale tribunale bloccare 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 elettrico elettrico perdonare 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 informale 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 sveglio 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 articolo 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 dipartimento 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 incidente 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 gentile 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 bellissimo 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 spiegare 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 orgoglioso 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 Coraggio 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 Informale Informale Sveglio Sveglio Articolo Articolo Dipartimento Dipartimento Incidente Incidente Gentile Gentile Bellissimo Bellissimo Spiegare Spiegare Orgoglioso Orgoglioso Coraggio Coraggio Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco La libertà La libertà La libertà La libertà La libertà Villaggio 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 Messa a fuoco Villaggio Villaggio Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Tempio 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 Sorpresa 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 Battere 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 Con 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 Strano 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 Energia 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 Messa a fuoco Messa a fuoco La libertà La libertà La libertà Villaggio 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 Far cadere Far cadere Far cadere Tempio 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 Sorpresa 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 Battere battere con con strano strano energia energia tacco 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 guaio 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 cuscino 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 sotto seppellire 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 servire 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 fatto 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 vaso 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 giu giuventù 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 grado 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 Guaio Cuscino Sotto Seppellire Servire Servire Fatto Vaso Gioventù Grado Tranne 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 Polo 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 Romantico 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 Complicato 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 Seme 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 Grido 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 Tuono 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 malattia forno forno trane polo romantico romantico complicato complicato seme seme grido grido tuono tuono corretta corretta malattia malattia forno forno ladro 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 totale totale quasi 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 tendere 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 scopo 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 diligente fornire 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 obbedire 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 silenzio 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 ladro ladro totale Totale Quasi Quasi Tendere Tendere Scopo Scopo Diligente Diligente Fornire Fornire Obbedire Obbedire Militare Silenzio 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 Avventura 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 Modello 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 Metallo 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 Nebbia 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 Termine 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 Sim creare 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 sordo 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 la zona la zona speziato speziato avventura modello metallo metallo termine creare sordo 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 la zona la zona speziato speziato debito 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 trasmissione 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 ceco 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 maniglia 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 palazzo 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 fascino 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 anima tornстве discusione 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 anima stomaco stomaco già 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 debito debito trasmissione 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 cieco cieco maniglia maniglia palazzo palazzo fascino fascino discussione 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 anima anima stomaco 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 già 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 smontico importante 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 attività commerciale Attività commerciale Rotaglia Rubare Vista Vista Sfondo Sfondo Futuro Divario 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 Importante Importante Attività commerciale Attività commerciale Rotaglia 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 Rubare Rubare Vista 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 Futuro Futuro Educare Educare Divario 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 Diario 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 Nominare Regione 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 Temperatura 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 RECUPERARE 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 CELLULA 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 TRUCCO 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 POLVERE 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 SUOLO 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 DIMINUIRE DIMINUIRE DIARIO DIARIO nominare nominare regione regione temperatura temperatura recuperare cellula cellula trucco trucco polvere polvere suolo suolo diminuire diminuire ritardo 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 applicare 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 Allievo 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 Crescere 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 Perdere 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 Soldato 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 Promettere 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 Pilota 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 Contento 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 Ritardo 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 Applicare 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 Allievo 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 Perdere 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 Soldato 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 Promettere Promettere Fino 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 Simile. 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 Anziché. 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 Intelligente. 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 Clima. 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 Clima Capitale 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 Trattare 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 Raggiungere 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 Abbastanza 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 Minuscolo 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 Portafoglio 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 Simile Simile Anziché Anziché Intelligente Intelligente Clima Capitale Capitale Trattare Trattare Raggiungere Raggiungere Abbastanza Abbastanza Minuscolo Minuscolo Portafoglio Portafoglio Migliore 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 Nessuno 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 Capaci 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 Prezzo Prezzo Infatti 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 Impicconto Combattimento Risultato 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 secolo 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 annacciare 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 curioso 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 migliore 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 nessuno capace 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 prezzo prezzo infatti infatti combattimento combattimento risultato risultato secolo secolo allacciare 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 curioso curioso capace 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 capace